Madre maiorese Zio! Nipote, tieniti pure al Natale Ma lascia che io festeggi il mio Questa sì che bella, ma tu non la festeggi affatto Appunto per questo lasciami in pace In fondo a me il Natale non ha portato mai nulla di buono Ma il Natale è tempo di bontà, di perdono, di gentilezza, di altruismo Io ho sempre vissuto con altri